Nuccio Carrara a Marsala per presentare il libro Orgoglio siciliano. Come nasce questo libro? Storicamente, tra virgolette, nasce nel periodo della pandemia e l'editore mi ha invitato a concentrarmi sullo Statuto siciliano. Questa era l'idea originaria, poi invece è venuto fuori un libro corposo con 26 contributi di vari studiosi, giornalisti, magistrati, prelati e così via di seguito. C'è anche Fabrizio Conte che è alla mia destra che ha dato il suo contributo. Il titolo è accattivante, Orgoglio siciliano, ma il sottotitolo spiega di cosa si tratta, luci e ombre, ecco, non è un panegirico dello Statuto o della Sicilia. Noi siciliani siamo un po' di tutto e di più, con pregi e difetti, e abbiamo cercato di fare un po' l'esame di coscienza. Ecco. Fabrizio Fonte, il contributo per il libro di Nuccio Carrara, si parla di autonomia siciliana e di orgoglio siciliano. Sì, e come diceva Nuccio, ci sono gli aspetti appunto di luce e di ombra in tutta la nostra storia che certamente è legata allo strumento autonomista, con grandi opportunità e con tantissime poi occasioni sciupate nel corso dei decenni, perché di fatto molte cose non sono state poi attuate dal punto di vista pratico. Giustamente Nuccio fa un'analisi anche il perché tutto ciò è avvenuto e quindi ci sono delle chiavi di lettura anche di scelte politiche, spesso nazionali, che hanno vincolato la possibilità di sviluppo concreto della nostra isola. Per quanto mi riguarda, il mio contributo invece è legato proprio all'aspetto dei beni culturali, che potrebbe essere, insieme a tanti altri per carità, una delle potenzialità inespresse che invece potrebbero dare slancio e rilancio alla nostra isola. Penso che alla fine sia venuto fuori veramente un bel lavoro complessivamente, perché ci sono tanti contributi, tanti interventi che danno l'idea complessivamente di una terra che ha grandissime opportunità e che dovrebbe essere il momento per in qualche maniera dare concretezza a queste opportunità.